Questo è l'acquario nuovo della nobilezza, 14 litri, che allestirò come bettiera. È 29x20x33 e pesa più o meno 4 kg. Io l'ho preso nero, c'è una luce a LED potente 3,5 watt. Presenta un filtro interno con una pompa, con una uscita di 250 litri e una potenza di 2,5. In questo vano si sistema prima la griglia. Sopra questa griglia si mette questa specie di lana che è già nel contenitore dell'acquario. Qui avevo già montato il filtro in tutte le sue parti e stavo mettendo la spina che passa appunto per lo spazio lì. C'è poi questa specie di ventosa che si mette lì e fa restare il filtro fermo nella sua posizione. Dell'aria poi va fatto passare dove abbiamo fatto passare la spina e lì si regola l'uscita dell'aria insieme al flusso d'acqua. Poi ho preso questo vicino che si collega alla pompa e fa uscire l'acqua sulla lana. Ho poi aggiunto anche questo pezzo che indirizza l'acqua sulla lana e filtra tutto. L'acqua esce da sotto, tipo cascata. Ho poi preso il ghiaino, qua avevo solo due pacchetti, poi ne ho aggiunto un altro perché sennò era veramente poco e l'ho sciacquato sotto l'acqua fredda. Poi ho aggiunto due legni come filtro organico, sotto la griglia ho messo il carbone e i cannolicchi. Il carbone perché l'acqua era veramente torbida per via dei legni. Come piante ho messo Anubias, che è una pianta a crescita lenta, una bacopa caroliniana che invece è a crescita veloce, l'ho messa sul retro della vasca. Poi ho messo la Sagittaria che formerà un praticello sul fondo con del fertilizzante in acqua. Ho poi messo un'Anubias nana e un marimo. Ho messo poi anche del muschio ancorato tramite del filo da pesca al legno e poi ho messo delle semplicissime lenticchie d'acqua. L'acquario l'ho poi riempito con metà acqua d'osmosi e metà acqua normale dal rubinetto decantata perché comunque ci andrò a mettere un betta che ama l'acqua con pH molto molto basso e l'acqua d'osmosi al pH intorno a 6. Ho poi chiuso la seconda pompa, la seconda uscita d'acqua perché sennò faceva veramente troppa corrente e ho lasciato solo quella superiore.